La DIA, Direzione Investigativa Antimafia, ha sequestrato beni per 2 milioni di euro riconducibili a un imprenditore ritenuto contiguo a Cosa Nostra di Gela. Il provvedimento è stato emesso dal Tribunale di Caltanissetta, sezione misure di prevenzione, su proposta del direttore della DIA. Dagli atti del procedimento penale e dalle dichiarazioni rilasciate da diversi collaboratori di giustizia è emerso che l'indagato avrebbe messo a disposizione dell'associazione mafiosa telefoni cellulari e schede telefoniche intestati a soggetti incensurati totalmente estranei a contesti criminali, al fine di eludere le indagini delle forze di polizia e di consentire ai criminali di perseguire le finalità dell'organizzazione. La vicenda giudiziaria che ha interessato l'indagato e le numerose frequentazioni con esponenti di spicco della criminalità organizzata gelese hanno richiamato nel testo del provvedimento emesso dal Tribunale nisseno le caratteristiche e gli schemi comportamentali propri dell'imprenditore colluso. Tali rilevanti aspetti erano stati vigilati in passato anche dal gruppo Interforze Antimafia, le cui conclusioni avevano portato all'adozione di una interdittiva antimafia. Gli accertamenti condotti dalla DIA hanno messo in evidenza che l'anomalo incremento di ricchezza dell'imprenditore gelese rispetto alla dichiarata posizione reddituale risulta sproporzionata in rapporto al consistente patrimonio finanziario e immobiliare da lui accumulato negli ultimi decenni. Il sequestro ha un valore stimato pari a circa 2 milioni di euro, ha interessato una società e relativo compendio aziendale di beni, 3 quote societarie di partecipazione, 14 immobili, svariati rapporti bancari